Protegga il nostro popolo in cammino, la tenerezza Deo, tuo vero amore. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Miserere nobis. Abens omnem virtutem. Miserere nobis. Omnia bona operans et omnia prospicens. Miserere nobis. Ornans cielos stabilis et securus. Miserere nobis. Spiritus veritatis omnia suggerens et distribuens. Miserere nobis. Spiritus sapiense et intellectus. Miserere nobis. Spiritus consilii, fortitudis, scienze et pietatis. Miserere nobis. Spiritus timoris domini et prudentia. Miserere nobis. Spiritus quo inspirante locutis unct sancti Dei homines. Miserere nobis. Que ventura annuncias. Miserere nobis. Donum et promisso patris. Miserere nobis. Spiritus sancte paraclite arguens mundum. Miserere nobis. Spiritus in quo demonia eiuciuntur. Miserere nobis. Spiritus ex quo renascimur. Miserere nobis. Spiritus per quem caitas Dei diffusa est in cordibus nostris. Miserere nobis. Spiritus adoptionis filiorum Dei. Miserere nobis. Spiritus grazie et misericordie. Miserere nobis. Spiritus adjuvans infirmitatem nostram et reddens testimonium Spiritui nostru. Quod simus fili Dei. Miserere nobis. Spiritus suavis benigne super mei dulcis. Miserere nobis. Spiritus pignus ereditatis nostre deducens nos in terram rectam. Miserere nobis. Spiritus principalis vivificans et confortans. Miserere nobis. Spiritus salutis iudici et gaudi. Miserere nobis. Spiritus fidei pacis et ardoris. Miserere nobis. Spiritus humiltatis caritatis et castitatis. Miserere nobis. Spiritus beninitatis bonitatis longanimitatis ac mansetudinis. Miserere nobis. Spiritus lenitatis veritatis unitatis ac consolationis. Miserere nobis. Spiritus compunctionis, promissionis, renovationis ac santificationis. Miserere nobis. Spiritus vite, pacientie, continentie ac modestie. Miserere nobis. Spiritus omnium graziarum. Miserere nobis. Propitius esto. Parce nobis ante spiritus. Propitius esto. Exaudi nos, sante spiritus. A spiritu erroris. Libera nos, spiritus dei vivi. A spiritu immundo. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab omni obstinazione et desperazione. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab omni presunzione et veritatis contradiczione. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab omni malizia et prava consuetudine. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab invidia fraterne caritatis Libera nos spiritus dei vivi A finali in penitencia Libera nos spiritus dei vivi Per eternam a padre et figlio processionem tuam Libera nos spiritus dei vivi Per invisibile unctionem tuam Libera nos spiritus dei vivi Per omnem graziarum plenitudinem Qua Virgine e Mariam semper possedisti Libera nos spiritus dei vivi Per superfluentem sanctitatis abissum Qua concepcioni verbi matrem dei inundare fecisti Libera nos spiritus dei vivi Per sanctam in battismo Christi apparitionem tuam Libera nos spiritus dei vivi Per salutarem super apostolos adventum tuum Libera nos spiritus dei vivi Per ineffabile em bonitatem tuam Quae ecclesiam governans, concilias presides, martires corroboras Doctores illuminas, religiones instituis Libera nos spiritus dei vivi Peccatores Te rogamos audinos Ut in spiritu ambluemus et desideria carnis Non adempleamus Te rogamos audinos Ut ten unquam contristemus Te rogamos audinos Ut omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione et vero splitu conservare digneris Te rogamos audinos Ut cumcto popolo cristiano cor unum et animam unam donare digneris Te rogamos audinos Te rogamos audinos Ut virtutem omnium complimentum nobis donare digneris Te rogamos audinos Ut nos ex audire digneris Te rogamos audinos Spiritus dei Te rogamos audinos Agnus dei Qui tolis peccata mundi E funde in nos Spsantum spiritum Agnus dei Qui tolis peccata mundi Emitte in nos Promissus Patris spiritum Agnus dei Qui tolis peccata mundi Da nobis spiritum bonum Spiritus domini De plebice Orbem terrarum Et hoc Quod continet Omnia Centiam Habeat vocis Oremus Ad sit nobis Quesumus domine Virtus spiritus sancti Quet corda nostra Clementer expurget Et abomnibus Toe atur adversis Per dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum Quitecum vivite Terenia In unitate Ius dem Spiritus sancti Deus Per omnia Secula Secularum Amen Cyrie eleison Kenti eleison Christe eleison K champions Christe eleison Christe audinos Christe audinos Christe exaudinos Christe exaudinos Pater De Celis Deus, Miserere Nobis, Fili Redentur Mondi Deus, Miserere Nobis, Spiritus Sancte Deus, Miserere Nobis, Sancta Trintas Unus Deus, Miserere Nobis, Sancta Maria, Ora Pronobis, Sancta De Gentrix, Ora Pronobis, Sancta Virgo Virginum, Ora Pronobis, Mater Christi, Ora Pronobis, Mater Ecclesie, Ora Pronobis, Mater Divine Grazia, Ora Pronobis, Mater Purissima, Ora Pronobis, Mater Castissima Mater Inveolata Mater Intemerata Mater Amabilis Mater Admirabilis Mater Boni Consigli Mater Creatoris Mater Salvatoris Virgo Prudentissima Virgo Veneranda Virgo Predicanda Virgo Potens Virgo Clemens Virgo Fidelis Speculum Justitia Sede Sapientia Causa Nostra Letizia Vass Spirituale Vass Honorabile Vass Insigni Devotionis Rosa Mistica Turris Dabilica Turris Eburnia Domus Aurea Fedris Arca Jan Macelli Stella Matutina Salus Infirmorum Refugium Peccatorum Consulatrix Afflictorum Auxilium Christianorum Regina Angelorum Reggina Patriarcharum Reggina Profetarum Reggina Apostolorum Reggina Martirum Reggina Confessorum Reggina Virgine Reggina Sanctorum Omnium Reggina Sine Labi Originali Concetta Ora Pronobis Reggina Sacratissimi Rosari Ora Pronobis Causa Nostra Letizia Ora Pronobis Reggina Pacis Ora Pronobis Agnius Dei Quittolis Peccata Mundi Exaudinos Domine Agnius Dei Quittolis Peccata Mundi Miserere Nobis Ora Pronobis Santa Dei Genetrix Udini efficiamur Promissionibus Christ Oremus Concedenos Famulus Tuos Quesumus Domine Deus Perpetuamentis et Corpolis Et Sanitate Gaudere Et Gloriosa Beate Maria Sempre Virgine Intercessione A Presenti Liberale Tristitia Et Eterna Perfruititia Per Christum Dominum Nostrum Amen Preghiera a Maria O Maria La Luce Della Tua Fede Diradi Le Tenebre Del Mio Spirito La Tua Profonda Umiltà Si Sostituisca Al Mio Orgoglio La Tua Sublime Contemplazione Ponga Freno Alle Mie Distrazioni La Tua Visione Ininterrotta Di Dio Riempia La Mia Mente Della Sua Presenza L'Incendio Di Carità Del Tuo Cuore Dilati E Infiammi Il Mio Così Tiepido E Freddo Le Tue Virtù Prendano Il Posto Dei Miei Peccati I Tuoi Meriti Siano Il Mio Ornamento Presso Il Signore Infine Carissima E Diretta Madre Fa Che Io Non Abbia Altra Anima Che La Tua Per Lodare E Glorificare Il Signore Che Io Non Abbia Altro Cuore Che Il Tuo Per Amare Dio Con Puro E Ardente Amore Come Te Amen Dal Trattato Della Vera Devozione Durante la Prima Settimana Adoperiranno tutte le loro preghiere e opere di pietà Per chiedere la conoscenza di se stessi E la contrizione dei loro peccati E faranno tutto in spirito di umiltà Per questo potranno, se vogliono Meditare ciò che ho detto del nostro cattivo fondo E considerarsi, nei sei giorni di questa settimana Come lumache, lumaconi, rospi, maiali, serpenti e capri Oppure queste tre parole di San Bernardo Pensa a ciò che fosti, seme corrotto A ciò che sei, un recipiente di sterco A ciò che sarai, cibo per i vermi Pregheranno nostro Signore e lo Spirito Santo Di illuminarli, con queste parole Signore, che io veda O, che io mi conosca O, vieni Spirito Santo E diranno ogni giorno le litanie dello Spirito Santo Ricorreranno alla Santissima Vergine E le chiederanno questa grande grazia Che deve essere il fondamento delle altre E per questo diranno ogni giorno L'Ave Maristella e le sue litanie Dall'Imitazione di Cristo L'attento esame di se stessi Non possiamo fare troppo affidamento su noi stessi Perché spesso ci manca la grazia E la capacità di sentire rettamente Scarsa è la luce che è in noi E subitamente la perdiamo per la nostra negligenza Spesso poi non ci accorgiamo neppure Di essere così ciechi interiormente Facciamo il male E, cosa ancora peggiore, ci andiamo scusando Talora siamo mossi dalla passione E la prendiamo per zelo Rimproveriamo negli altri piccole cose E passiamo sopra a quelle più grosse Commesse da noi Avvertiamo con prontezza E pensiamo ben bene ciò che gli altri ci fanno soffrire Ma non ci accorgiamo di quanto gli altri soffrono Per causa nostra Chi riflettesse bene e a fondo su se stesso Non giudicherebbe severamente gli altri L'uomo interiore Prima di occuparsi di altre cose Guarda dentro di sé E, intento diligentemente a sé stesso È portato a tacere degli altri Solamente se starai zitto sugli altri Guardando specialmente a te stesso Giungerai a una vera e devota interiorità Se sarai tutto intento a te stesso e a Dio Ben poco ti scuoterà quello che sentirai dal di fuori Sei forse da qualche parte Quando non sei presente in te E se, dimenticando te stesso Tu avessi anche percorso il mondo intero Che giovamento ne avresti ricavato? Se vuoi avere pace e spirituale solidità Devi lasciare andare ogni cosa E avere dinanzi agli occhi solamente te stesso Grande sarà il tuo progresso Se riuscirai a mantenerti libero Da ogni preoccupazione terrena Se invece apprezzerai in qualche modo Una qualsiasi cosa temporale Farai un gran passo indietro Nulla per te sia grande Nulla eccelso Nulla gradito e cara Se non solamente il Dio Oppure cosa che venga da Dio Considera vano ogni conforto Che ti venga da qualsiasi creatura L'anima che ama Dio Disprezza tutto ciò che sia inferiore a Dio Conforto dell'anima E vera letizia del cuore È soltanto Dio L'Eterno L'Incommensurabile Colui che riempie di sé l'Universo In nomine Patris